Ricordo che la tua pizza preferita era il prosciutto e funghi, senza funghi. Perché non la prendi al prosciutto e basta? Ti chiedevo ogni volta, perché non ti fai gli affari tuoi? Mi rispondevi e sorridevi. Ricordo che ci conoscemmo a primavera, amavi sparare ai piccioni con quel tuo buffo fucile ad aria compressa. Dai, prova, mi dicevi. No, mi fa impressione. Mi innamorai di te anche perché eri in grado di inserire piccole frasi subliminali in mezzo a un discorso qualsiasi, tipo: quest'estate mi piacerebbe fare un corso di tiro con l'arco. Una mia amica lo ha iniziato, sei bellissimo, dice che si diverte molto. Oppure: ieri ho portato la macchina dall'elettrauto. Mi fai un sesso della Madonna, mi ha preso 150 euro tra due fili staccati. Forse fu il tuo amore incondizionato per il pongo. Sì. Potevamo giocarci per ore, in silenzio, nudi, sul parquet di casa tua. Vorrei vivere con te in una casa di pongo, mi dicevi. E fare bambini di pongo? Ti chiedevo. Sì, rispondevi. E cucinati squisite pietanze di pongo. Non alzavi mai la voce. Sapevi odiare benissimo con gli occhi. Pelle bianchissima. Ci conoscemmo a primavera, lentiggine. Finché mi ami, non scriverai mai di me, dicevi. Invece sì, dicevo. Vedrai, dicevi. E sorridevi. E avevi sempre ragione. Sapevi tutto.